Valenta, le ferie sono passate, però sta di fatto che qui tanti proclami, tanti slogan, ma alla fine di lavoro non se ne vede. No, devo dire che di lavoro proprio non se ne vede assolutamente nulla, anzi, come sindacato, anche se appartengo alla categoria dei pensionati, siamo profondamente preoccupati perché di sviluppo, di nuova occupazione, di nuovi investimenti non se ne vedono, quindi certamente il governo dice che non sono annunci ma sono dati di fatto, però questi dati di fatto non si tramutano ancora in quel benessere, in quella ricerca del nuovo lavoro, della nuova occupazione di cui abbiamo tanto bisogno, soprattutto per le nuove generazioni e chi poi sta perdendo il posto di lavoro, l'ho già perso in mobilità o in qualsiasi regime, ecco, come dire così, di assistenza pubblica che viene messo profondamente in discussione. Senta, siamo passati negli ultimi 30 anni da ghigno di tacco alle politiche delle slide. Qualcuno ha detto che la minestra è cambiata, però il sapore è sempre quello. Ma sì, amaramente devo dire che il sapore non solo è sempre quello, è sempre più amaro, in quanto le aspettative che avevamo, ecco, anche nei confronti del nuovo governo, a partire, se si vuole, da Monti, poi Letta e poi adesso con questo ministro con questo primo ministro che anela successi che poi sinceramente mi lasciano anche abbastanza... Sembrano le vittorie di Pirro, dai, questo è il discorso. Beh sì, aver conquistato che la Mogherini vada a dirigere la Comunità Europea quando questa non ha una linea politica mi lascia estremamente, ecco, perplesso rispetto ai bisogni che abbiamo. Poi anche snobbare, se si vuole, il convegno della Confindustria di Cernobbio, al di là che io non è che sia pro Confindustria, però ecco, come dire, si manda dei segnali che evidentemente delle parti sociali lui non ha bisogno, parla direttamente col popolo, con la gente, però poi non è che poi questo paghi finora nulla, se poi pagherà in futuro non lo so, oggi come oggi evidentemente l'unica cosa che paga è che si mette, come dire, alla berlina le parti sociali quali fossero i responsabili della situazione che noi stiamo vivendo. Senta, fuori dai denti, qualcosa cambierà in positivo per questo paese? È una domanda che da anni, no, che gliela ripongo per l'ennesima volta. Secondo lei alla fine usciamo da questo pantano o il bello deve ancora arrivare? Ma io sono estremamente preoccupato per la deriva democratica che questo paese si appresta ad attraversare, perché nei confronti del governo Renzi c'erano delle aspettative reali, ecco, di cambiamento, però ecco, sinceramente non so, nel momento in cui anche questo popolo che sembra essere così contento, ecco, delle sue dichiarazioni, domani che sarà scontento non vedo nulla, ecco, non è che veda delle alternative o quelle soluzioni che tutti noi auspichiamo, perché noi vogliamo il benessere di questo paese, non è che si voglia salvaguardare gli interessi di casta che poi sono molto miseri, ecco, cioè, però e questo è la mia grande preoccupazione, è che se finisce anche questa illusione cosa ci troviamo il giorno dopo, sinceramente non lo so, spero, ecco, che non ci sia, come diceva Vico, corsi e ricorsi storici. Allora Aldevis, e hanno interrotto l'elettrodot, qualche cosa dice che la sottiare, la realtà qual è? Dunque, che l'altro ieri le corte austriache ha sentenziato che l'elettrodot Würmer son plago, perché riguarda le tratte austriache, non deve essere fatto. Perché che dal bilancio è prevalgono gli interessi collettivi sull'interesse del proponente. Chi di non è assolutamente succeduto e queste sentenze è un pataf incredibile nei confronti è una sberle gresse nei confronti da politiche nostrane, nei confronti da regioni nestre, di Tondo in particolare, che aveva sentenziato senza avere nessun riferimento e competenze in merito alla sentenziata
che le opere e aree strategiche indispensabili per sviluppo del Friuli e in più ha sentenziato che non aveva impatto ambientale. Dopodiché è intervenuto il Ministero dell'Ambiente che ha fatto il coro, naturalmente con le assenze del rappresentante della Regione, che si è ben chiarato di là alle sessioni plenarie pur vinto l'incarico di farlo, e chi sta lì intervenuto con anche il consenso esplicito da Serracchiani, che ha recentemente subito accolto le delegazioni da società proponente e non invece accolto l'incontro con i sindaci, tanto per far passare il tempo di lezzo per poter fare il ricorso al TAR. Questa è stata una indegna rappresentazione di una manchiata difesa dei nostri valori. Ma alla fine sono robe positive, il fatto che è stato bloccato l'elettrodotto, o è anche però da urti all'anno bene la tazza e poi l'essi pesante, diciamo, se parleste per l'economia della regione? No, assolutamente. Anzi, io spererei che l'Austria intervenisse anche sulle questioni che non le riguardino, proprio perché può dare danno un'elezione di civiltà, che è una questione che è un elettrodotto assolutamente inutile, che non contribuisce ad abbattere il costo delle energie, che non contribuisce all'economia della nostra regione, è stato proponuto esclusivamente per fare un affare, là che sono già due elettrodotti che emploino completamente e saturino completamente le funzioni energetiche della regione, l'elettrodotto da Valcanal e l'elettrodotto da Secap. Quindi francamente di questo elettrodotto nessuno ha delle necessità, salvo che evidentemente che hanno interesse a venderlo dopo appena fatto, a cui all'eterna, alle quali lupae, cui bezza nei nostri bolletti. Questo è il meccanismo, ma da urdi che chi è veramente un'assenza della nostra regione, anche di fronte a recenti comportamenti di Zaia, tal Veneto, e lo posso dire con cognizione di cause, perché tal Veneto, il grande elettrodotto di Linz, che deve l'aiuto, tal Veneto, all'estate, come finalmente bloccato di Zaia, al quale ha detto non è possibile. Si dice che i Veneto sono i nostri cugini, no? Una volta erano considerati i cugini poveri, no? Sì. Furlans. Però sta di fatto che i cugini poveri sono più in davanti, no? Perché loro hanno un'altra mentalità. Ma assolutamente, sì, non i cugini puas. Cioè io ti dico... qualche altro. Ma ecco, sì, la simpiardi, però ecco, lì le questioni are che i veneti non siano invitati perché avevano nei nostri confronti una grande ammirazione, la questione da lotte contro le energie sbagliate, o sin là volentieri non siamo partiti anche a Belluno viene organizzato con loro, viene organizzata una resistenza a un'opera che la resa deturpare completamente i Dolomiti, dopo che sono stati dichiarati ben universali, e quindi Zaia alla dite no, e quindi Rubis che chi di non succede. Senti, per concludi, per cui suona la campana in questo momento? Ma io ho detto che le campane sono per non, mi permette di lei... Suona morto o suona a fiesta? Ma dovrei suonare a ribellione, a rivolte, a tocche dovrei suonare. Io mi permetto di lei, dopo il Corriere della Sera di UE, là che a fevele da nostra governante. Deborah Serracchiani vola da una festa dell'unità all'altra, scende da un treno, sale su una macchina, poi su un palco, poi su un'altra macchina, poi su un altro palco. In uno dei pochissimi tempi morti di questa giornata, però, uno dei vicepresidenti del PD trova il modo di rispondere a Massimo D'Alema. Si sta occupando di tutto quel che non riguarda le regioni nostre.
Sì, per concludere, cercato di aggiungere forse un detto da Tobandis, per concludere che servizio. Ma no, cioè... Menone, che era stato di Vicendite a Purpeta, che però era di Bruso Porco, che sterminio di Resane, diceva, quando quella, come la traduco io in italiano, la monta è scagno, la puzza e la fa danno. E lo vin scritta a Porpet su un gran cartellone che chi e sta lì di fronte a tutti a faiodi le nefandezze di Int che non è assolutamente né all'altezza né ha il cuore, i sentimenti per tutelare il ben pubblico. Insomma, è qualche domanda di cagador, questo è il discorso. E dicono che preferisce anche tanti voti scagarsi intorno piuttosto che fa il proprio dovere. 670 nel 2012, 1500 nel 2013, 3800 persone ieri sera in piazza Duomo a Udine per di punto in bianco. Il party cittadino a iscrizione gratuita più affollato della storia di Udine e forse dell'intera regione. Il capoluogo friulano ha visto un fiume bianco di persone popolare piazza Duomo in pieno centro udinese per la terza edizione del White Party. Soltanto il 25 agosto scorso New York ha raccolto oltre 4.000 persone in Bryant Park, illuminate dalle candele e dal bianco candido di vestiti e tavolate. Udine, nel suo piccolo, ci è andata vicino. Il flash mob più chic dell'estate ha potuto così contare su un tempo, se non clemente, comunque discreto. Giusto una pioviggine nel primo pomeriggio. Poi temperature accettabili, vista la situazione meteo di quest'estate. Dal tardo pomeriggio, dunque, Piazza del Duomo ha iniziato a popolarsi di gruppi pronti ad allestire il picnic urbano più trendy della regione. Fra i partecipanti, grazie al passaparola che ha visto soprattutto le ragazze scatenare la fantasia, si è accesa una divertente competizione per il vestito e per l'outfit più originale. Fra i protagonisti più ammirati un gruppo vestito da Lawrence d'Arabia con tanto di tenda nel deserto, ragazzi con kaftani e gellabà da tuareg fino ai piedi, abiti da sposa e judoki da combattimento, oltre che marinai e capitani, mummie e tanti accessori stravaganti come cappelli, occhiali, cerchietti in tulle, fiori e boa. Un tripudio di fantasia e ironia che hanno trasformato anche i tavoli da picnic in tante cose bianche. Fra i più ammirati gazebi con decorazioni sospese di fiocchi e lanterne, oltre che fiori di ogni tipo, palloncini e candelabri, tutto rigorosamente bianco. Porcellane, cristalli, luminari e finger food hanno dato il tocco d'eleganza alla serata. Piazza Duomo, dunque, illuminata, ha fatto da cornice a un party davvero glamour. Dopo la lucciolata e il flash mob, adesso i vari comitati per la difesa dell'ospedale San Michele sono pronti ad un'altra iniziativa per dare un segnale forte alla regione, che fino ad ora cosa vi ha risposto? Fino ad ora c'è stato soltanto una guerriglia di comunicati che però ancora non si sono tramutati in atti scritti, quindi aspettiamo che questo avvenga e giudicheremo al momento in cui ci sarà qualcosa di scritto. Cosa farete? Venerdì questo saremo ad Artegna per una serata informativa con la popolazione. Ci sta muovendo anche un movimento politico del territorio che sarà contestualmente venerdì sera a Venzone e noi il 9 settembre faremo da tutta l'area dell'azienda sanitaria numero 3 un lancio di lanterne cinesi per testimoniare la nostra vicinanza al nostro ospedale e soprattutto mandare un messaggio politico alla Regione che tenga in considerazione quanto viene proposto da questo territorio che, se continua così, è fortemente penalizzato. Quanti comitati siete? A Gemona praticamente siamo 4, ma operiamo in sintonia, in sinergia. La difficoltà secondo lei di attuare questa riforma su un territorio come quello montano qual è? Purtroppo la legge, come ho detto in altre occasioni, è squisitamente politica. Sono stati premiati i grandi centri e gli ospedali di periferia, magari anche quelli vicini politicamente a questa maggioranza regionale. Purtroppo la montagna, nonostante la nostra Presidente sia anche delegata alla montagna, viene penalizzata fortemente perché l'unico ospedale, secondo i fatti di oggi, secondo gli atti attuali, dovrebbe arrivare Tolmezzo, quindi dalla montagna pordenonese fino alle valli del Natisone, Valle del Torre, Canale del Ferro, Canale, dovrebbe rimanere soltanto un ospedale, quindi una montagna fortemente penalizzata. State operando in sinergia con altre realtà penalizzate o altri comitati come Cividale oppure Gorizia? Ci sono dei contatti, chiamiamoli così, informali perché ognuno lavora sul suo territorio, ma non è escluso che ci sia poi una grande manifestazione, diciamo entro il mese, da qualche parte per poter premere sulla regione per far capire le nostre sacrosante ragioni. Il tempo oramai è agli sgoccioli, pensate veramente di riuscire a fare qualcosa, a cambiare le decisioni? Noi speriamo che, anche sentendo le ultime audizioni, per esempio i medici si sono schierati contro questa riforma,
giudicandola molto poco praticabile e soprattutto futuribile. Ci sono anche mi permetto di dire, dei mal di pancia anche in maggioranza che speriamo portino a un ripensamento. Certamente sarebbe necessaria una concertazione con i territori interessati e non una legge calata dall'alto e fatta dai soliti burocrati che non sanno neanche dove è il territorio regionale. Cordoli e non cordoli, questo è il problema. Ci troviamo in via del Cotonificio, dove è presente una particolare pista ciclabile delimitata da una striscia gialla. In altre zone, come in via delle Ferriere dove siamo stati stamattina, ci sono dei cordoli che hanno provocato la caduta di alcuni signori. E quindi come gestire le piste ciclabili? Com'è che qui in via Cotonificio, strada trafficata come Viale delle Ferriere se non di più, la pista ciclabile, oltretutto a singhiozzo, non è delimitata alcun cordolo, solo da una striscia gialla ormai completamente sbiadita. In Viale delle Ferriere e peggio ancora in centro storico tipo via Anton Lazzaro Moro, invece la pista ciclabile è delimitata dai cordoli in plastica, in gomma, che sono pericolosi per le persone che li fanno in bicicletta, per le macchine che ci corrono vicino e soprattutto anche per i pedoni. Ecco, e oltretutto sono anche costosissimi. Allora, qual è il criterio? Che in certe zone porta a realizzare dei cordoli e in altre zone no. In centro storico sappiamo tutti che i cordoli non hanno nessuna funzione di esistere. Le macchine possono essere tranquillamente limitate da una riga continua gialla o bianca a seconda delle necessità, come si è sempre fatto lungo tutte le statali. E tutti, almeno la mia generazione, ha fatto chilometri lungo le strade statali della regione e dell'estero in quella che era chiamata una volta semplicemente la banchina. Ecco, una striscia che delimita striscia continua. Questo è il criterio per risolvere il problema. È logico che questi cordoli creano grossi problemi perché sono molto bassi, fossero alti sarebbero un ostacolo. Realizziamo meno chilometri ma facciamoli bene, inutile riempire. Il nostro gruppo mette a disposizione sulle 5 reti televisive spazi per la realizzazione di trasmissioni commerciali, politiche, culturali, sportive ed altro ancora, autogestite. Gli interessati potranno telefonare in orario d'ufficio al numero in sovraimpressione, un'occasione da non perdere. Il nostro gruppo Media Triveneto ricerca un coordinatore commerciale addetti alla vendita di pubblicità nelle regioni Friuli, Venezia Giulia e Veneto. In particolare le aree interessate sono Pordenone, Udine, Portogruaro, Trieste e Treviso. Interessati o interessate potranno telefonare in orario d'ufficio allo 0434 55 14 55, lasciando le proprie generalità e numero di telefono per il colloquio preliminare. L'informazione per oggi su Canal Furlan termina qui. Come sempre, grazie per l'ascolto, alla prossima.